Musica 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 Oh, scaliamo! Peppe, posizione, Peppe, Luca, scaliamo! Peppe, giù! Peppe, giù! Peppe, giù! Addosso, addosso, addosso! Peppe, posizione! Veloce! Ma ci sentiamo! Vai, vai, vai! Vai, Peppe! Davanti! Davanti! Bravo, Melo! Bravo, Melo! Bravo, Luca! Melo! Peppe, non gridiamo! Che facciamo? Allora, cominciamo questa mattina, Nelly! Andiamo a fare! Forza! Melo! Melo, tu! Così! Roma! Non è pa', premiò! Al fridgeitat,? Chi el partners... Si il tito, c'è il tito! Che il tito, d'arte! Solito, d'arte! Avversa la dignità e beneduta! E vintava! E vintava! E vintava! C'è il tito! 兒, credo! Vintava! Vbur? Vento! Vjuvuto! bravo che volazione da giucciallo dì, dì, giochiamo è in linea con la mia è in linea con la mia così va bene vieni qua, vieni qua che cosa che cosa che cosa vieni qua ma giovane ma è che che vieni qua non è bantaggio vieni qua vieni qua ci c'hiamo l'occhio Ci c'è un occhio. Di scemo, di scemo, di scemo. Giusto. Il Ludo Pemma. Porca miseria. Porta Bruno. Casi già ridi. Oh, di scemo. Regumera. Regumera. Sì, rimani in basso. Regumera. Facci tu per peggio. Velò, certo. Velò. Voi, vieni, vieni. Vieni, vieni, vieni. Velò, vieni. Go, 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 go. Go, go, go. Go, ciccio. Bravo. Bravo. C'è l'amore. C'è l'amore. C'è l'amore. C'è l'amore. C'è l'amore. Melo, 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 te l'ha chiamato. Oggi Ricciardo. Buonissimo. Dai che è fuori. Esci, dai. C'è l'amore. Forza, ciccio. C'è l'amore. Melo, ciccio. Non lo tagliare, andiamo. Signor, bravo. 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 bravo. signor, bravo. signor, bravo. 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 Va bene! Va bene! Va bene! Va bene caro! Non scappiamo! Non scappiamo! Va bene Melo, va bene! Tieni Melo! Buono, buono! Non è Melo! Melo, se non ci sei lì! Chi si è posto? Ok! Occhio! Vieni Melo! Vieni Melo! Vieni Melo! Vieni, stai in aiuto, Ward! Senza lasciarmi! Senti di abinho! Vieni Melo! çekmi sempre, vieni! Senti di abinho! Non scapparo! Vieni, verrai! Va bene! Va bene, chebra che riguia! Va bene, va bene! Un minuto, un minuto. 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 Un minuto, un minuto, un minuto. Un minuto, un minuto. Un minuto, un minuto. Per quanto riguarda la voce? Vieni con l'incontro. E viaggia, e viaggia, ehi! Calma, con calma! Arriba, meno! Arriba, meno, meno! Ok, ok! Buongiorno! Quattro! Quattro! Distanza signora! Va bene qua? Uno, quattro! Tre! Non può stare così! Quattro! Quattro! Dai, dai, da quel lato! Grande mister! Distanza! Ok, bene, ok, bene! Bravissimo! Signore, così vicino un po'! Qua, qua! Vai a marcare Pro Melo! 15 Melo! Dai, dai! Dai, dai! Non lassare, non lassare! AAAA! Ficcina, dietro, dietro! Un minuto! Con calma! E non è pesante, faccio! Venite! Vettiamo un po'! Non è pesante, dai! Programmero, non è pesante! Non è pesante, dai! Non è pesante! Buongiorno il potere è spasso! Andiamo! Andiamo! Non lo taglia nulla! E' dentro! E' dentro! E' dentro! Non lo facciamo! Non lo facciamo! Non lo facciamo! Con lui ragazzi! Non lo facciamo! Non lo facciamo! Ci facciamo soffrire! Il soldato! E' dentro! Sì! Voi vengono! Vieni! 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 Vieni, Lidi, dai! Va bene, Lidi, non fai niente! Quinto! Quinto! Mettiamo! Non melo! Non melo! Dai, quanto Lidi? Sono Lidi! Non melo! Non melo! Sì, vada a Paceo! Sì, vada a Paceo! Vada a Paceo! Non è un gioco! Non è un gioco! Va bene! Va bene! Dai, bravo! Sighi, resta, Sighi! Va bene, va bene! Va bene, va bene! Va bene! Vieni, ramelo! Vieni, ramelo! Vieni, fatti vedere! Vieni, fatti vedere! Vieni! Vieni, Sergio! Vieni! Dai! Forza, stringami i denti! Due! Sono indi, sono indi, sono indi, so, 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 so. E' rosso! Vieno, vieno! E' rosso! Mi stanno! Mi stanno! Mi stanno! Va bene, va bene! Va bene! Va bene! Va bene! Va bene! Concentrate! Melo! Melo! Davila con la testa! Buona testa! Melo! Signore! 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 Sì! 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 Seguro! Melo! Melo! Da! Oh! Melo! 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 Manca un minuto! manca un minuto, una indietro, una indietro, teniamo questa palla accaduta è finita signore, è finita che cazzo voi chiapete ora? che pena, si c'è la fine in posizione Melo, vieni Melo, veloce non lo so, non lo so non ignま c'è la fine non lo so va beh non è mai direi che non è meglio sin L'amico! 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 Siamo a 35 e 21. Tieni qui! Tieni la balla! Vieni bene! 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 Vieni bene!